Ciao amici di Playa Latina, anche quest'anno i Texas Arizona Ranch sono qua con voi per presentarvi un nuovo ballo. La coreografia si chiama The Judas Kiss, la musica è di Luke Brian e la canzone si chiama Kiss Tomorrow Goodbye, quest'anno abbiamo pensato di fare una cosa molto più semplice altrimenti non ci votate mai, quindi facile, niente tag, niente restart, 32 tempi e solo due muri, ok? Facilissima, quindi tutti all'opera e seguitemi nei passi, anche voi vero? La coreografia inizia con degli heel switch, quindi porto avanti il tallone destro, recupero, porto avanti il tallone sinistro, recupero, porto lateralmente la punta destra, recupero e faccio tutto cominciando con il sinistro, tallone sinistro, recupero, tallone destro, recupero, punta sinistra fuori e finiamo la sequenza con un jumping rock indietro. Facciamola con i numeri, 5, 6, 7, 8, 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, 7, 8. Seconda sequenza, siccome ho il peso sulla gamba destra, muoverò la sinistra facendo un heel strat, anche con la destra, rock step e mi giro di mezzo. Ovviamente lo fanno loro. Anche qui ricomincio con il tallone destro, il strat, sinistro il strat, rock step e mi rigiro. Facciamo questa seconda sequenza con i numeri. Quindi siamo arrivati dal jumping della sequenza precedente. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. A questo punto, vaudeville, cominciando con il piede sinistro. Incrocio, apro, punto il tallone, raccolgo, passo, giro, stomp, stomp. Con i numeri. Quindi, vaudeville, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Finito. Quindi è facilissimo. Si ripete dall'altra parte. Allora adesso vi facciamo vedere tutta la sequenza fatta dal primo muro e il secondo muro e poi si ripete così tutto al ballo. Quindi di fronte io conto voi ballate. Cinque, sei, sette, otto. Uno, e due, e tre, e quattro, e cinque, e sei, sette, otto. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Ricomincio. Uno, due, tre, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E qui finisce. Vi lascio al ballo con la musica e provateci. È bellissimo. Grazie.